Dovrei scoprire di più Allora, all'inizio di ottobre il signor George Strowbridge è scompasso da Dorset Street In circostanza misteriosa, se avete informazioni siete pregati di contattare la signora Strowbridge al 5 di Dorset Street Comunque, no, grazie in anticipo per qualunque informazione e aiuto Un'altra cutscene Lo dobbiamo seguire Ok, adesso dovrei essere, che figo, fighissimo Allora, andando di qua, però non c'è neanche la mappa Porca troia Ok, la devo seguire Ma non posso camminare un poco più sciallo Bene, mentre sei nascosto puoi spicciare i lati dall'alto Che bello, raga, è bellissimo Ok, adesso me lo segnala Ok, si gira sto pezzo di merda Perché si sente seguito, capite? Copriti Ma si gira sto pezzo di merda Guarda, oh Eh, volevi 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 Oh, cazzo Perché c'è una cosa rossa? Ma scusa, come hai fatto a vedermi che ero dietro il muro? Dai, girati, lo so che ti giri Cazzo di merda No, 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 no Eh, raga, avete capito come funziona? Cioè, se io sbircio posso comunque essere visto Non ti girare adesso Ma porca puttana Oh, porca puttana Adesso Mi gira di qua Dai, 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 dai Tagliamo la strada Addirittura Oh, cazzo Porca vacca Ok Minchia Ma commission impossible Porca puttana Allora, aspettiamo che gira l'angolo Se lo gira Dai, oh Maure Oh, mio Dio Ah Eh, la madonna Addirittura sul comignolo Mi devo Dai, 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 dai Buttiamoci allora Sì, però ci dobbiamo muovere Dai Porca vacca Secondo me abbiamo perso Ecco O ce la faccio giusto giusto O sono morto Ce la faccio giusto giusto Ok, a posto Ok, se vuoi camminare Mi fa un piacere Ah, ok L'ho visto comunque L'ho visto Ma dai, oh Ok Mi si era bugato ragazzi Non riuscivo più a Non riuscivo più a Muovere il personaggio Non so perché Ah, ok Lui laggiù Non l'avevo neanche visto Ragazzi Ebbene Adesso Porca vacca Ecco perché C'erano due strade Allora Emo qua Dobbiamo tenere L'equilibrio Sicuro come la merda Ok Ce la possiamo fare No, no Fai il bravo Diventerò strabico Dopo aver fatto questa cosa Secondo me Oh Stai calmo Non cadere E Mi sa che dobbiamo poi andare di qua E invece lui gira di là Pezzo di merda No Vabbè Voglio piangere Cosa Non posso farlo all'indietro Vediamo Ah Ok Perfetto Ok Ci sono Ci sono Ce l'ho Il cazzo Ci sono Oh Cazzo Ok Minchia Addirittura Guarda Guarda come scende il tempo Di merda Guardalo Ce l'ho Ce l'ho Sottotiro Non c'è un posto Nascondimento Che attraversi Il cortile Ok Se se la smettesse I baggarsi Salve Signora Sì Ma io Come Ah No Ci sta C'è la scatola Dai Ok Minchia Parkourman Dai Minchia Ragazzi Ogni tanto mi si bug Assurdo No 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 Io premio i tasti Ma ogni tanto mi si bug Pesante Pesante Mi si bug Copriti Ok Copri Minchia Si fate il giro Di tutta Di tutta Londra Questa Dai Ancora Finalmente È arrivata A destinazione Porca vacca È troppo pericoloso Entrare Ok Il tuo kit Kit Mi dobbiamo anche Lo strar le scarpe Ragazzi Bello Metti No no E questi cani Ma come faccio ad avvicinarmi Vabbè Facciamo il giro largo E mo dobbiamo Origliare Mi sa No dai Porca vacca È già entrato Chiamano qui sa in bolt Attenzione Matrix Ok E niente ragazzi Mi raccomando Lasciate tanti like E tanti commenti Sotto questo video Qui è tutto A BubenC Mi raccomando Stay tuned Red